Oggi primo caffè al bancone, che effetto fa? Era ora perché si inizia poi anche col periodo così, con l'estate. Siamo felici perché si torna un po' alla normalità. Un primo ritorno alla realtà, sperando che quest'estate le cose vadano sempre migliorando. Un rito riconquistato che profuma più del solito quello del caffè al bancone, nonostante ancora ci sia confusione su date relativi via libera da parte dei clienti che da oggi hanno ripreso a gustare un sorso di normalità. Tante persone non lo sanno ancora, però il fatto solo di poter entrare in serenità senza sentirsi, tra virgolette, di troppo è un aspetto bellissimo. Si varca la soglia e si tornano a consumare cibi e bevande anche all'interno dei ristoranti che fino ad oggi si sono adattati solo con i dehors esterni. Un effetto positivo. Dopo tanto tempo forse è il caso di ritornare alle vecchie abitudini. Siamo dalla parte dei ristoratori e oggi ci siamo concessi una pausa pranzo un po' più lunga e lo facciamo comodamente seduti al tavolo all'interno. Ecco la mascherina, ma sto sorridendo da questa mattina perché per noi significa tanto. Ma a spegnere molti sorrisi e far scoppiare la polemica, la precisazione dell'ultima ora arrivata dal Ministero della Salute, che ribadisce il limite di 4 persone a tavola se non conviventi anche in zona gialla e bianca, per cui Veneto Imprese Unite prende posizione considerandolo l'ennesimo passo falso del governo, dopo una mattinata in cui la comunicazione verbale della prefettura di Treviso e scritta da quella di Venezia, si legge nella nota, confermava l'abolizione di tale vincolo. Ma intanto si guarda al domani. Per molti l'importante è che il telefono torni a squillare dopo aver sfidato il clima ballerino e i limiti del coprifuoco. Il telefono è tornato a squillare come ai vecchi tempi. Un maggio che è stato lunghissimo. Un maggio che è durato quest'anno, dal mio punto di vista, 62 giorni, non 31, interminabile.